della nuova parola del dizionario Boerio, ciappando il dizionario Boerio. La parola che vado a trattare ancora è alite. Alite o aite, secondo la grafia moderna. Su garipin.com c'è la traduzione di appena, in inglese just enough, hardly. Poi in francese ho tradotto juste assez, à peine, presque pas, pratiquement pas. Ma quello che dice il dizionario Boerio come spiegazione del modo verbiale che potrebbe credersi introdotto dalla maniera barb ad litem, usata nel significato di a rigore o a tutto rigore di diritto di giustizia, frase che sembra venuta dalle concessioni di proprietà che si fanno in conseguenza di un lite perduta, in cui si dà quanto si deve per ubbidire alla sentenza ma niente di più. Questo modo vernacolo però usasi da noi comunemente nel significato di appena, con pena, a malo stento, a briga, a mala briga, con difficoltà, come si ha ad esempio i seguenti. E dopo metto gli esempi. Per esempio questa frase qua. Alite quel pano ma bastà per farmi una veada. Appena appena quel panno mi è bastato per giusta core, che era un indumento che si usava un tempo. That cloth was just enough to make a overcoat e tailcoat. Ce chiffon suffisait justement pour me faire un manteau, un frac. In spagnolo Eso trapo era sufficiente para mí para hacer un abrigo, un sobretodo, un frac. Per un altro esempio, un'altra frase è Aite son venuto fuori dalle spese, a molto stento ho potuto indennizzarmi della spesa. I could scarcely indemnify, compensate for the expense. Je pus presque me garantir compenser des frais. Appena pude indemnizzare, compensare il gasto. Poi ho tradotto in qualche altra lingua. Se dice anche sono starite per cascare. In questo senso vuol dire sono stato in bilico sul bilico della bilancia o lì per dare un ciambotto in terra. I was poised to fall down. I was on the verge to fall down. J'étais sur le point de tomber. In catalan estava a punto de caure. Portoghese eu estava prestes a cair. Spagnolo estava a punto de caer. In tedesco ich war kurz davor umzufallen. Irlandese ich stond op het punt om te vallen. We poised to do something, ready or about to do something. Être sur le point d'être prêt à faire quelque chose più. Niente, questo è quello che avevo cattato su un dizionario online. Stare a lite d'acqua vuol dire to be floating in the water, stay afloat in the water, se mantenere a float e star flottante in acqua, in spagnolo. E poi ho anche sul dizionario di Garipin di Pietro Contarini, lite a lite, appena appena, anche qua. Quindi questo se mi fregai che da sta parola qua. Se vediamo alla prossima parola.